Ciao a tutti ragazzi, volevo farvi un velocissimo tutorial sulla canzone Soli di Toto Cutugno o Salvatore Cutugno, che se n'è appena, ci ha appena lasciati all'età di 80 anni. Allora, facciamo una brevissima cronostoria del nostro bravissimo cantante e compositore, autore e compositore. La canzone era in sol minore, io l'ho spostata in la minore, l'ho alzata di un tono, perché così si sono facilitati un pelino gli accordi, perché in sol minore era proprio già cominciamo con un barré, poi c'era un mi bemolle e sì, si complicavano gli accordi anche in mezzo nel ritornello, eccetera. Io ho cercato di semplificarli un pochettino. Adesso vi dico il nome degli accordi. Allora, abbiamo un La minore, un Fa, poi abbiamo un Mi, un Re minore, un Mi settimo, volendo un Sol, un Do, La minore, Mi minore, La minore, Fa. Ecco, quando va nel ritornello abbiamo, quando va in su Soli, Soli, il ritornello diventa, dalla minore diventa maggiore, quindi La maggiore, Soli, la pelle come un vestito. La, Mi, poi avremo un barré, Si minore, e poi di nuovo Soli, le briciole nel letto, e poi di nuovo Soli, un barré, o se vogliamo lo possiamo fare senza barré, ok? Così, il Do diesis purtroppo era inevitabile, io lo faccio così, ok? Quarta posizione, barré in quarta posizione, radice di La, La sulla. Sesta posizione, il barré qui, ok? Potrete farlo anche così volendo. Il Do, nostro amatissimo Do, con il barré scende di una posizione, il barré in prima, ok? E il Do diventa un Do diesis. Poi abbiamo un Fa diesis minore, e poi torna in Mi, e La minore, e ricomincia il canto, ok? Gli accordi sono tutti qui. Il ritmo di ballata. Il ritmo di ballata, facilissimo, è bellissimo, il ritmo che abbiamo tutti quanti nel cuore e che riusciamo a fare benissimo, no? È una canzone carina. Volevo appunto omaggiare il povero Toto che se n'è andato così improvvisamente, ci ha lasciato. Questo tutorial l'ho creato velocissimamente e nel giro di un giorno o due al massimo riuscirò a pubblicarlo. Giusto per omaggiare il nostro grande Toto. E poi eventualmente se vi possono interessare altre canzoni. Andiamo avanti, se qualcuno vi può interessare qualche altra canzone di Toto Cutugno, ne ha fatte tantissime, sia per Celentano che per se stesso e per altri, no? E quindi potremmo andare avanti tranquillamente così. Allora, accordi detti, ritmo detto, spiegato, andiamo all'esecuzione della canzone. Via! Esecuzione di Soli, Toto Cutugno e Adriano Celentano. Via. Ritmo ballata semplice o ballata difficile. Calcio alla TV, solo io, solo tu. È inutile chiamare, non risponderà nessuno.
pensare un poco a noi, non stiamo insieme mai, ora sì, ora sì. Soli, la pelle come un vestito, soli, mangiando un panino in due, io e te. Soli, le briciole nel letto, soli, ma stretti un po' di più, solo io, solo tu. Dietro i vetri sembra un film senza sonoro, il tuo pudore amando rende il corpo tuo più vero, sei bella quando vuoi, bambina, donna e poi, non mi deludi mai, è così. Vai, ritornerò soli, lasciando la luce accesa. Soli, ma guarda nel cuore chi c'è, io e te. Soli, col tempo che si è fermato. Cantavano le donne, è inutile suonare qui, non vi aprirà nessuno, il mondo l'abbiamo chiuso fuori con il suo casino, e qui ritornava Adriano Celentano, una bugia coi tuoi, il frigo pieno e poi un calcio alla TV. Solo io, solo tu, solo tu. Sfumava. Grande, grandissimo Toto Cutugno, grandissimo Toto Cutugno. Allora, gli accordi li ho semplificati, perché la canzone in La minore è in Mi, va in Mi, gli accordi diventano più facili. Troveremo un Fa di effetto, no? Un Fa di effetto, dalla minore al Fa, fa questo bellissimo effetto. E poi nel ritornello, scusate, un Si minore, che se vogliamo possiamo farlo senza barré, così, e un Do diesis, che purtroppo il Do diesis, quarta posizione, quarto posizione, e radice di La, il Do diesis, possiamo fare, o possiamo farlo anche qua, volendo. Il Do con il barré diventa un Do diesis sulla prima, sul primo capotasto, ok? Allora, il ritornello fa soli, però finalmente noi... Ah, ecco, c'è anche un Fa diesis minore. Ho cercato di... solo noi, ho cercato di spostarla. Per raddrizzare quegli accordi lì nel ritornello... andavano fuori posto tutti quelli delle strofe, tutti gli accordi delle strofe. Mettendo a posto gli accordi delle strofe, il ritornello purtroppo è venuto con questi tre accordi con barré. Purtroppo c'è un Si minore, a parte il Fa,
il Si minore e il Do diesis, che io faccio così, oppure come vi ho fatto vedere prima, così, e poi c'è un Fa diesis minore. Fa diesis minore. E poi torna di nuovo in Mi e in La minore. Ecco, gli accordi sarebbero tutti a posto se non ci fossero, però le canzoni nascono così. Se vogliamo farle diventare di effetto, sono le canzoni diventano sempre, rimangono sempre tutto uguali. Questo è una ballata bellissima, è una solita ballata di quelle che utilizzava, il ritmo che utilizzava il grande Toto, quando aveva fatto l'italiano. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. La canzone era proprio... La minore, anche quella, no? Lasciatemi cantare, che ne sono fiero, sono un italiano vero. Stessa stregua, stesso ritmo, eh? È inutile suonare qui, non vi nessuno. Lo stesso ritmo. Le canzoni nascono belle, nascono così, perché si usano gli stessi ritmi, visto che era piaciuta già la prima, facciamone un'altra, no? Anche perché poi ce l'hai nel cuore, quindi questi ritmi li abbiamo tutti nel cuore. Va bene ragazzi, omaggio a Toto Cutugno l'abbiamo fatto, ci vediamo al prossimo tutorial. Un bacione a tutti quanti, spero che non sia una canzone che non vi piaccia, penso che sia una bellissima canzone, visto che la cantava anche Adriano Celentano. E ancora una cosa, la metterò insieme a quell'altra di Toto Cutugno, l'italiano, e faranno coppia, almeno due sul canale le abbiamo messe. Ciao a tutti, visualizzazioni mi raccomando e buon divertimento. Ciao ciao ciao. Mi permetto ancora di consigliarti questo video qui e questo video qui, uno per un buon proseguo, per una buona continuazione, è inerente al video che hai appena guardato. L'altro è l'ultimo video che ho appena pubblicato sul mio canale. Buon proseguimento, quindi, e buona ascolto e buona veduta. Ciao!